Il porto è da me distante un braccio. Lo stringo con le mani. Le sue acque non mi bagnano. Gli occhi invece sono pieni del suo colore più scuro. Acidi odori stringono la gola. E il manto grigiastro e pietroso è il rifugio per ogni nomade vita. Il sospiro del vento sul mare mi porta odori e sapori e una gelida luce annuncia la sera. Un tronco esile scolpito dall'ombra, il volto pallido e quasi un giglio. Fuori dal presente rivive il passato, il rimpianto di una vita frustrata. E se tu un giorno ritornerai, troverai insieme al sentore acre della strada e al vivace vociare della folla anche la mia voce, il mio odore, il mio sorriso, perché porta a porta un pezzo del mio cuore triste e solitario là ho lasciato. Ci sono certi che la storia se li mangia, si ciba delle loro carni e butta le ossa al vento. Certi vivono in esilio, bevendo parole dal vento, che ricordino loro il paese natio. Certi si ritrovano adulti a dover riscrivere le pagine della loro vita, scoprendo d'essere figli d'altre madri, d'altri padri, sottratti loro. Certi scrivono poesie sotto le bombe, facendo e disfacendo rime, per giungere più facilmente alla fine del giorno. Certi sono sopravvissuti all'orrore, che sempre si riaffaccia dall'orlo dei loro sogni, turbando la vita di tutti i giorni. Certi vivono vite grame, derelitte, in paesi in cui la storia ha sottratto il futuro. Senza passioni recitano la trama della vita. Certi vanno e prendono il mare, portati dal vento verso la speranza, che presto diverrà disillusione. Anime spente, non vedute, portatrici di storie che nessuno vuol sapere. Certi più fortunati siamo noi, vivono in paesi con la democrazia. La storia l'hanno veduta solo da lontano, raccontata, evocata da qualcuno. Ma pure il sonno non ce l'hanno santo. Temono per i figli, per il futuro. Non vedono l'appressarsi di giustizia, ma solo l'abboccarsi di una coltre nera, fuligginosa, che tutto copre e mina, i legami tra le persone, onore, libertà, amore, solidarietà, onestà, addio. Guardar dritto negli occhi una persona l'abbiamo dimenticato, scordato, obnubilato. Il sorriso abbiamo dimenticato. Fermo è il cursore, lampeggia, attende l'arrivo di speranza d'altra gente, tesa ad allargare le nostre vie, a prenderci per mano, a riannodare le vite ad altre vite, le storie ad altre storie, a liberare giustizia dalla stanza in cui l'hanno rinchiusa. Aspettiamo tutti, intenti solo alla speranza. All'anima guardiamo tutti quanti, sperando che non sia troppo tardi. Mi piace una esuberanza costante, una sincronicità continua, inseguire sguardi che mi accolgano, sapere la tua spada nel fodero per proteggermi, vedere e cogliere l'amore. Nel vortice del dolore si spezzano le speranze in selvagge delusioni per quegli anni inconclusi. Perdere pezzi di vita stinta all'alba dell'intesa. Di ben deliberato il corpo corri al labirinto e scopri il dedalo di pensieri che di luce ti bacerà in sogno. Gli innamoramenti sono tutti nutrimenti, vibrazioni, sensazioni, immaginazioni, incanto, fantasie, batticuori. Evasioni, magia, esagerazioni, esaltazioni, consolazioni.
prodigio. Le parole che usi, attento. Il tono che usi, attento. Da qualche parte lasciano il segno. Gli angeli si fermano, chiudono le ali, in attesa della mia preghiera. Piacciono anche a loro i miei segreti. Sorpresa mi sembravi e pietosa nel vedermi apparecchiata per la festa. Le primavere volate via, col segno lasciato sul viso, si affacciavano tutte, e sulle mani, sul collo, nel passo, avanzava l'autunno. L'incontro svelava meraviglie e la tua mano calda offriva pietà al mio viso solcato da rughe nuove, per te sconosciute. Sì, il lavoro del tempo lascia i suoi segni. Sta soltanto a noi esibirli con disinvoltura. All'uscita della metro d'inverno, il pezzente mal vestito e intirizzito guarda le nuvole che si gonfiano in cielo e prega il Dio che trattenga la pioggia. Al suo fianco il cingalese col carrozzino ricolmo d'ombrelli guarda il cielo e prega il Dio che mandi giù tanta acqua. Le nuvole in cielo non vedono né l'uno né l'altro e senza neanche sapere d'esistere. Ciò che devono fanno e poi vanno via. È possibile trascinarsi sotto il lenzuolo di sera lo straccio di un'anima nera imbevuta di fiele e sentirsi poi felici al mattino per un raggio di sole che si infila nel letto e ti tocca nel cuore. È possibile, chiedo, avere nell'animo la tristezza degli uomini e sentirsi felici per un raggio di sole. La mia anima è una moneta. Su una faccia ha impressa la gioia, sull'altra il dolore. Combattere la tristezza. Quando sono triste, mi faccio un giro in macchina scartando i sensi unici. Coi doppi sensi spesso ritrovo il buon umore. Lo scrivo in versi, se me li presti, li tieni sparsi tra rinfreschi immersi. Lo vedo ora che vuoi stare da sola e il cuore miccia che squarcia la gola, una faccia che stropiccia cere di ragnatele. Sei difficile come bere un bicchiere di miele. Lo scrivo in versi, sempre diversi. Tu prendi me stesso e ne fai un riflesso. Tra dire e fare, oceani da sfiatare, istruire il mare a non inondare. Detto o fatto, è soltanto il tatto, l'antefatto dello scacco matto. Vorrei tradire e fare, brandire le lame e scudi e spade
per accarezzare, tra venire e restare si perde traiettoria, ghiaccioli di storia su lembi di memoria. Io ci gioco presso a poco, tu che fai, cosa dai al mio via vai? Tu ci scherzi con il fuoco che io invoco, sai di ultima chance e non rispondi alle avance, mi lasci attenuanti, non comprendi, il mio è soltanto un andare avanti. Fuga. Me ne andrei a morire sotto un ulivo, col cuore lacerato da una fuga in salita, senza tempo e senza coerenza, estremo slancio, sussulto, che interrompe il filo dei lunghi giorni spesi ad inseguire il volo dei tuoi pensieri. Rimbalzo irregolare, singulto, un mulinio di gambe in folle gita che stempera pian piano l'amarezza sedimentata al fondo della vita, rivolta, scomposta e allucinata, finché la tirannia del tuo bel volto a poco riaffiora e si colora dei bei ritmi del cardo e dell'aurora. Poesia per Eleonora Pimentel Fonseca. Abbraccia tutti noi, Eleonora, accarezza il volto distratto di questa città senza memoria che non conserva traccia del vostro sacrificio se non negli squarci del tufo di Sant'Elmo e in una brezza lieve che monta d'estate sulla salita del Petraio, dove si celebrò la vostra marcia affannosa verso il castello e dopo 3 giorni la discesa rassegnata verso il martirio. Ma forse il tempo non è stato poi così galantuomo da restituire il dovuto rispetto a chi si è battuto per un ideale, ma forse oggi il mondo va così, verso un'apatica neutralità, verso il distacco delle coscienze diluite con l'acqua piovana. Eppure qualcosa dell'antico onore deve pur essere sopravvissuta, deve pur balenare ancora in qualche faccia un brillio degli occhi, un guizzo di luce che tradisca il tuo stesso orgoglio senza condizioni. Sarà. Tutta la dignità residua di questa città sembra concentrata nel quotidiano impegno di coloro che sudano, non protestano, non millantano, lavorano con coscienza e con fatica e malgrado 1000 ostacoli riescono ancora a fare il proprio dovere. E nel farlo ti ringraziano, senza saperlo, e ti chiedono perdono, sempre senza saperlo, per tutti quelli che hanno riso un giorno di agosto davanti al boia che ti infilava il cappio al collo ed hanno giubilato con ferocia animale priva di controllo, mentre penzolavi penosamente dalla forca, simulacro incolpevole dell'umana incomprensione.